Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va approfondir le thème des comparatifs e je vais vous expliquer le comparatif de quantité. Allora, il comparativo di quantità riguarda i verbi e i nomi, a differenza di quello di qualità che riguarda avverbi e aggettivi. Donc, on parle de comparatif d'action avec les verbes. Quindi il nome specifico di questo comparativo con i verbi è il comparativo di azione, perché di fatto si mette in comparazione un'azione, ok? Quindi un verbo. E ovviamente il comparatif de supériorité d'action, ecco, si forma con plus que dopo il verbo, in modo simile all'italiano. Elle mange plus que moi. Ecco, il secondo termine di paragone è sempre introdotto da que, come avevo già detto nel video precedente. Le comparatif d'égalité, di uguaglianza, invece, si forma con autant que, a differenza del comparativo di qualità che voleva aussi come elemento di per cui bisogna stare attenti. Qui ci vuole autant unito a que, appunto. Quindi Michel étudie autant que lui, cioè Michele studia tanto quanto lui, autant que. Le comparatif d'inferiorité, cioè di minoranza, si forma con moins que. Appunto, questo moins è uguale al comparativo di qualità, ok? Quindi papà dort moins que d'habitude. Vuol dire papà dorme meno del solito, ecco. Vedete che rispetto all'italiano il secondo termine di paragone è introdotto da que, non da de. Passiamo invece al comparatif de quantité dei nomi, quello proprio di quantità tout court, no? Per eccellenza. Ecco, quindi le comparatif de supériorité avec les noms se forme avec plus de, ecco, quindi qui bisogna stare attenti, perché di fatto plus de diventa avverbio di quantità, come avevamo già visto tempo fa. Quindi plus de, ecco, più nome, unito a que de. Oppure ovviamente de apostrofe davanti a vocale orca muta. Quindi en classe il y a plus de livres que de cahiers. Ecco, quindi bisogna stare attenti che con i nomi questo de diventa sostanzialmente un partitivo, vi ricordate? Ecco, quindi di fatto questa è la formazione del comparativo di maggioranza con i nomi. Quindi il y a plus de livres que de cahiers. Questo de viene recuperato anche dopo il que perché funge appunto da partitivo, quindi va messo anche lì, vedete, due volte, plus de e que de. Stessa cosa funziona con le comparatif d'égalité, ovviamente, ok? Quindi abbiamo autant de que de. Quindi dans la soupe, ma mère a mis autant de carottes que d'oignons. Ecco, qui abbiamo nella zuppa mia madre ha messo tante carote quante cipolle. Ecco, quindi di fatto autant de carottes que de oignons sarebbe apostrofato qui, come vedete. Quindi sostanzialmente abbiamo questo utilizzo di autant de e que de simile a quello di plus de e que de prima, giusto? Ecco, le comparatif d'infériorité si forma invece sempre con moins, che non cambia mai, avete visto, moins de, più nome ovviamente, plus, ecco, il que de, giusto? Quindi vedete che con i nomi sostanzialmente il de va sempre messo, state attenti perché è un partitivo di fatto. Allora, cette fois, nous avons trouvé moins de viande que de poisson. Cosa vuol dire questa frase? Significa questa volta, cette fois, nous avons trouvé questo passé composé, quindi noi abbiamo trovato meno carne, moins de viande, que de poisson, quindi meno carne che pesce. Quindi sostanzialmente dovete fare attenzione, ecco, all'utilizzo di de da parte a moins, autant e plus con il comparatif de quantité dei nomi. Questo de non mettetelo ovviamente con i comparatif d'action, perché non ha senso utilizzare un partitivo con un verbo, è chiaro, non avrebbe appunto senso grammaticale, quindi non ci vuole. Ripeto, il comparatif d'action o di quantità con i verbi non vuole il de dopo plus, autant e moins. Invece il de ci vuole con i nomi, sempre. J'espère avoir été clair, spero di essere stato chiaro. Si vous avez des questions ou des doutes, écrivez-moi, scrivetemi pure quand vous voulez.
A presto.